Ciao a tutti, sono Alessio Gugliotta e vengo da Franquillangitolo, un paesino della Calabria. Fin da piccolo ho sempre avuto la passione per la cucina che mi hanno tramandato i miei genitori. E dopo aver frequentato l'istituto alberghiero di Vibo Valentia ho deciso di approfondire di più il mio percorso e ho scelto Italian Chef Academy, dove qui ho effettuato 2 corsi, sia quello di pasticceria che quello di cucina. Dopo una valutazione dei docenti hanno deciso di selezionarmi per l'Osteria Francescana e 3 stelle Michelin a Modena di Massimo Bottura, che sarebbe il primo ristorante al mondo e tra i top 50 in Italia. Ragazzi, vi consiglio Italian Chef Academy perché da qui potete realizzare i vostri sogni, ve la consiglio vivamente.